Io sono partita alle quattro, mi entro su di accordo con tutto il mio Grazie La Cassia Guarda, si da dopo la Roma viene da Tant'altro l'ho messo abituato, io ritorno per portarlo con la caccia Non so che è successo come ormai Guardami gli stratti continui Ho chiesto, non mandati perché non hai fatto a parte che non mi chiedono Tant'altro l'ho scelto Come ho detto? Che favo? Che favo? Che favo? No, io mi sono messo lì, io sono sentito E' l'unico tirato sopra al corpo Quindi, si vedeva la macchina che lui stava tutti dietro con il mare E io stavo così qua sopra Che favo? Alla prossima 1...2...3... Go! Grazie a tutti. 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 Cheers. Grazie a tutti. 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 Sì